DIAGNATELA Non c'è più la tele nella mia stanza Eloi, mio figlio, Lolo Jean-René, sono felice di conoscerti Jean-René? Sì Allora, come l'hai trovato? Jean-René Non è un cafone Ma sei cieca Cosa sono tutte quelle tele contro il muro? Non preoccuparti, ho la situazione sotto controllo Mi piace quell'uccello che vola nel cielo, è bellissimo Quella è una macchia Io sono di parte, ma mio figlio rappresenta il futuro dell'umanità Hopla! Jean-René Sei un porco, non voglio più vederti Ma come puoi pensare che io posso essere attratto da due belle bionde di vent'anni? Insomma Vediamo, alla sua tua Non assumere con alcol Colpere urticante Mi protetta per tutto Ti propongo un patto Anche io Chiedimi scusa, guarda che ti lascio andare Vorrei che tu incontrassi una brava persona Cambieresti la tua vita di merda Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti